Salmo 5 seconda parte Signore guidami con giustizia di fronte ai miei nemici spianami davanti il tuo cammino non c'è sincerità sulla loro bocca è pieno di perfidia il loro cuore la loro gola è un sepolcro aperto la loro lingua è tutta adulazione condannali o Dio soccomano alle loro trame per tanti loro delitti disperdili perché a te si sono ribellati gioiscano quanto in te si rifugiano esultino senza fine tu li proteggi e in te si allietano quanti amano il tuo nome Signore tu benedici il giusto come scudo lo copre la tua benevolenza Amen